Sì, ma sta radio? Come cazzo si spegne da roba? To la mazzo, bello! Che mazzone che ciò, bello! C'hanno visto... Che senso? Che è successo al veicolo? Ma... Ma... Che cazzo è andato il tipo Sidecar? Il tipo in macchina è andato Eh, gli puoi sancurare la macchina? Il tipo che ho appena ucciso il coglione! Scusami, premetti? Premetti cosa? Andate e permetti, testa di merda, dai vieni qua Eh, guarda lì che roba, c'è il Sidecar Bella, sta cazzo di arma ha una torretta Che arriva prima allo sgancio e c'è sempre da combattere Ma... in che senso? No che ho fatto aiuto! Sono un coglione, perché la granata... Ecco perché siamo esplosi prima No! Io prima... no! Attenzione! Ma dai! Io volevo fare... Volevo usare il servosterzo Che cazzo ne so che c'è Sono le granate Il servosterzo... Non sai neanche cos'è il servosterzo Dio, ma io... Allora... Ok... Colpo la testa, bitch Ah, è un nostro amico, non so se... Ma Dio, porco! Nooo! Scusa, bro, non volevo eh, ti giuro Non ero nel mio intento Eh, ma hai spaventato Scusa Tranquillo Ti tornerai in testa qualcosa? Si è girato di verso di me, infatti prego aiutami Il business plan è nel mio posto segreto In un piccolo bunker sopra quella collina Giuro che non giocherò mai più da azzardo Ci fidiamo Il bunker nascosto Ci fidiamo No, non ci fidiamo direi Ma come cazzo fai a nuotare? Giuro le mutande Adesso vieni qua Beh io entro Ascolta, combattere contro i guerrieri della strada non è una pazzesca Beh, beh, gli hanno tipo dato fuoco Eh, ok Cazzo Ho fatto sparare quello la con... Dio boia Ho la roba C'hanno visto C'è uno con lo scudo, Bell Oddio Bell, sono finito dentro il coso Eh, Bell Sali Ok, meno male Bell C'è uno molto grosso Ti prego vieni C'è uno con una mitra di tv C'è delle norme E io vedo un tizio volante qua Che è sto? Ah, eh, lo scudo Sì, ma ho capito, Bell Ma voli? Perché voli? Sì, ma un po' aggressivo, eh Era un civile Ma non volevo fare questo Cosa volevi fare? Scusami Sembrava piuttosto esplicativo, eh Come... Come gesto Ma il TG si sono rimasto di merda anch'io Non volevo fare quello Volevo dargli il calcio Per farlo scendere Ah, insomma Un calcio un po' energico Gli hai dato Però va che benessere quella macchinina Cerchè seguire il più possibile la strada Ma ci sto provando Dio boia Dici che qua c'è qualche munizione? Può darsi, provo Andiamo a fare una provostazione un attimo, va Ma no, bastardi Sono i tipi che uccidono i cani Ma nooo Ok Non ho più vita, ma vabbè Tranquilo, cucciolino Sei tutto nostro Ti accarezzo tutto Vedi qua Mué, ciao Mué, ciao Beh, io vedo già degli avamposti Sinceramente mi fermerei anche qua Andiamo Allora Dobbiamo trovare la rush In teoria queste qui sono delle miniere Quindi dobbiamo Dobbiamo entrare dentro Ok Dentro ci sono delle miniere Prova a vedere se ci sono più munizioni possibili E kit medici Qua c'è Sei pronto? Andiamo Eh, occhio Ecco Eh, ok Pensavo fosse automatico Dover fare questa cosa Va bene Tipi? Che sei giù? Gli ocane l'ho schivato Ok, preso in testa Sto andando io, eh Noi Ah, bella per rush Bello È un tizio un po' vendicativo rush Però aspetta, è per tre posti questi? No, non è per tre posti Sì, devi prendere qualcosa Bel ma te? Eh Bel ma io? Non c'è posto per me lì su L'ho ciulata ai primi due pirla che ho trovato E vabbè Dai, ma guardala Una Fiat Panda praticamente Ma Cristo di Dio vai su Dai Eh, vabbè Dai Eh, si è spawnato Bello È stato teletrasportato Quindi potevo benissimo anche starmene fermo per i cazzi miei Perfetto, grazie Ah, ma c'era la strada qui No, non è una strada È un laghetto Eh, è finita Ah, no, ci posso andare io questo fiume, no? Sì, abbiamo preso... ci siamo però passati noi Perfetto, mi sono buggato Sul veicolo In che senso? No, aspettami La prossima volta con Rush e San Guizio Fatti seguire quel pirla Dai, vai, vai Rush, vai, vai Bravissimo Eh, R1 e mi lanci il coso Sono manco morto Per qualche stranissimo motivo Bene, dai, quelli della Ubisoft hanno fatto... Già vedere il suo potenziale Ma sei fermo, Ben? Sono sotto la mappa Non capire sta roba qua, così almeno ci muoviamo un po' più velocemente Ok, io ci provo col bambino Ehi, quel bambino, la buona Carmella Ehi, quel bambino, la buona Carmella Ehi, quel bambino, la buona Carmella Ehi, quel bambino